un videetto veloce. Perché? Perché uno, dimmi se si vede qualcosa. Si vede. Perché dobbiamo fare tante foto e il video occupa troppa memoria. Comunque. Non ce la fa. No, che spiga. Vedi, io non riesco più a rotare come una volta. Cosa stai aspettando? Un rutto? Sì, aspetta, a me mi sta meno. Che schifo.